ok proviamo ecco l'ale che mi supera che botta sul culo noi uova nuovissima! della Pinci della Pata ornate il gruppo mi hanno sopra lì mi hanno sopra lì con una mano sola lì sopra a tutti ecco che passa in testa mia vera maledetti questi sono i nemici gli avversari da sconfiggere che ignari slittinano giù per la valle non sanno mi dieta di loro il brade Arnus li supererà